Questo è un pezzo di psicoterapia, vediamo se riesco a entrare nel mood della psicoterapia. Ma potrei parlare senza mano, però mi metto vicino alla luna. Grazie a tutti. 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 È troppo. È troppo. la faccio a tutti. La faccio a tutti. La faccio a tutti. Ma non mi rimarrà bene. Magari ci piacerebbe più la cappella. C'è qualcuno che vuole suonare? La batteria? La faccio? Sì. Ma quale? Come ti faccio? Sesso, esso, all'espresso. Alla S. Alla S. Alla S. Alla S. Quella che vuoi. Allora. Ne faccio una strana. Eh? Però è... è un'improvvisazione. Vuole che è strana? Sì. Io preferisco una che non l'ho fatta. Ma va, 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 va. Si chiama Riti Pianti. È un pezzo introspettivo. Vito triste. Vito triste. Vito mamma. È sempre Vito. Un pezzo finto. Un pezzo finto. Chi è che non è finto? È un pezzo. É un pezzo… C Pianci, ridi, pianci. Una lunga spada blu, un frigo rifero che fa cucù. Un vassoio di porcellana, una scuola e una mannaia. Una palera di gomma, un cappuccino senza schiuma. Ridi, pianci. Sulla luna non c'è acqua, non c'è vita, non c'è traccia. Metti un seme nella terra, la tua vita è una scheggia. Ridi, pianci. Ridi, pianci. Entra l'aria nei polmoni, non respiri e poi muori. Ridi, pianci. Nascondi la tua faccia dentro una borraccia. Cammino a sigozzato con la battetta in mano. Ridi, pianci. Grazie. Buon uomo. Grazie. Buon uomo. Grazie.